Eccoci qua, casa, dolce casa Dì già Dì già, lo so che è stato un lungo viaggio dal salotto Mi è stato divertente Edì, sono deliziosamente ubriaca Oh, lo sai davvero, signorina Potter Ho parlato con tanta gente nuova stasera Tutti mi adorano Soprattutto quando racconti i segretucci sconci dei tuoi amici Niente, non importa È stata una festa magnifica, Pesi Fino allo schianto totale Sì, lo schianto non è stato piacevole Mi dispiace per il fatto della tv Pazienza, cose che succedono E io forse mi c'ero un po' troppo attaccato Non avresti dovuto No Ma sono contento che ti sei divertita, te lo meritavi E sei un'ubriaca, deliziosa e saggia, Joey Quello che hai detto all'inizio era giusto Non l'ho mai fatto Come potrei? Guardati Dove sarà fermata la bottiglia? Adesso tocca a te Sogni del rocciare Grazie a tutti.